Il mio nome è il mio nome, ma volevo dirvi, non è che si fa il nome degli altri, diventi famosi, i dissing li devi anche saper fare e lui sicuramente non li sa fare. Jordan si è fatto una sega appena visto che parlavo di lui, non vedeva allora quel coglione, oltre che non sono troppo vecchio per una risposta, ho 29 anni coglione, sei tu che sei troppo piccolo per fare i dissing con me. Quante volte mi son detto i social, rovineranno l'uomo, chiaramente sono solo bocce, raramente che ci ho visto un uomo, vai da sono doppie, senza bamba, senza drink, senza dompe, ho un amico, un vero G che ti rompe, dormo comodo su chi, su ste poppe, tu chi sei, me ne foto fra di chi è la wave, salgo sopra l'Hondan Wake, lo faccio con le vans e skate, il re come team play, solo one take, ci han provato a farmi G, sono diss fake, mangio questo fake come un pancake, guardo questi siti fare clickbait, dicono che G sto stufato, il re perché mi disse stuprato, stupido, con le ossa stufato, metto il corpo in una fossa, un buco sul prato, il rap è casa mia, subaffittato, devi fare bravo, subordinato, trovi un altro posto subito, prima che finisci nel surgelato, spunto fuori il fumo, sono un geyser, ancora più veloce di una spider, io vi passo sopra, sono un hammer, ho macinato strada come un camper, jumper, velocità di luce, amper, andre, counter, piano piano lui mi ha visto diventare grande, andre, adesso c'ho l'armadio un po' più grande, otto ante, è gigante, scheletri di rapper e mutande, vuoi vedere come faccio che niente è fatto a casaccio, ti leggo col catenaccio, ti soffoco con un laccio che facevi il tipaccio collocativo, ma ti piccherebbe con un braccio oppure un bambino, ogni volta che mi allaccio un casino non mollo, la birro, la rollo, poi tiro, se disso ti uccido, stranamente straccio sempre ogni rapper che sfido, dal mio panino lo spalmo come stracchino, ogni fan dice sempre strafigo, la mia vicina che grida c'è un rapper morto, faccio posto nel figo c'è un altro corpo, domani nemmeno me lo ricordo, amico sono fuso, sono psycho, credo sempre in dio, no, laico, rap idol, versione cyborg, ti vesti bene con le rime, so un po' laido, fotti chi, fotti me, frate si dai, foto qui, foto lì, fanno lifestyle, questo qui dice che cosa dice fre, che mi ucciderà, si è difficile, prendo beat solo hit, questo è il mio stile, prendo mic, faccio un trick, viene un fucile, ho un consiglio presti qui, frate, fuggire, o vedi la battaglia come a Fort River, questo sarebbe stato il mio mashup per Radio 105 con un po' di barra di come me, Fortnite, un po' di barra nuove, andiamo. Io ho davvero problemi a socializzare, amici ne ho sempre pochi, il mio socio che è sempre uguale, nemici ne ho valangate, cadono come neve, io sono della serie, cazzo mene, fanno solo hype, fanno drip drop, la tua gang di ginocchiata mi fa un deep trot, deep pop, se ne parliamo torni a casa con un big flop, vai da solo D-stop, in questa nuova scena sono un T-Rex, si baciano coi soci sono B-Sex, fanno un po' di score, fanno un po' di flex, sono tutti sotto dalle loro ex, sotto dalla droga sembri un po' scemo, il tuo amico che si è accorto che io non temo, non treno, un treno, il mio amico che mi dice metti un po' il freno, ho davvero dei rapper dentro il garage, bloccati sopra le sedie, legati con una fune come fosse rossalume, prossimo posto il mio baule, direzione verso il fiume, poi immagina tu, mio fratello ti mangia come l'albume, ti schiaccia come una glume, ti buttano nel patume, non ho bisogno di volume o di massa, quindi basta con la canna per la prova costume, non fermarmi adesso quando arriva il bello, tu sembri Maruego senza carosello, senza Sfè, senza che andassi a Cinisello, senza Gue, senza Gali, senza avere quello, capisco che in testa c'hai dei problemi, tu mi sembri Jordan, Jeffrey Baby, hai preso gli schiaffoni quindi fa un culo, baciami le Jordan che mi arrivi ai piedi, Baida sono il padre di Anna, adesso la mia donna è una mamma, spacco pure senza una canna, liscio come l'olio di palma, sto aspettando ancora che mi chiami Marra, la gente lo vorrebbe ma lui non mi parla, passo per la strada dopo il TG5, avrei fatto questa roba pure a 105. A Giamina, verdura impanata, a Grissino con la rucola e lo speck, imbecille, a coglione, non sei il padre di nessuno, punto uno, coglione, sta caccola oh, se non devi dissare qualcuno figa, non sei felice, non ti calcola nessuno bro, ma ti rendi conto che ti devo taggare io per farti sentire ancora considerato, dopo anni e anni che mi l'anticode, sei solo un fallito bro, con il cazzo in bocca e il nome in bocca di tutti sempre, col tuo terzo occhio di merda, fra io ti esco direttamente il cazzo in DM bro, te lo giuro, e non fare come ieri sera che snobbi gli hai risposto, io proprio ti esco il cazzo direttamente in DM proprio, lo sto per fare adesso in bagno. No ma poi la tua più alta carica in Italia è stata il king del bong, Jamil sei solo il king del blowjob, vai cerca cos'è fra, il king del blowjob, vuoi solo il mio cazzo in bocca, solo il mio dick in mouth. Oh scusami Jamil, non saprò risponderti alla stessa maniera rappando, ma sono in mezzo ai tuoi simili, e mi serve un consiglio. Uè Jamilino, verdurino, allora che vuoi, la melanzana in bocca eh, la vuoi tutta in bocca, la vedi che bella eh? Chi cazzo è il padre di chi, di che cosa qua? Eh? Chi cazzo è essere il padre che arriva dal futuro ragazzi, non io vostro padre, stupidi. Stupido rapper, frittella. Jeffrey baby, yeah hi. Da king del bong, a king del blowjob, nomini Jeffrey, non ti do il follow, parli di rap, non ti rispondo, ci hai visto bene, col terzo occhio. Fai il mio nome nei tuoi testi, non ricordavo che esisti. Ricompari dopo dissing, come artista sei un po' triste. In tv c'è solo Jeffrey, non mi sembra che c'è Jamil. Di tappeti nei calpesto, è il bodyguard per stare eccesso. Non tirerò mai un pugno a un fan o pagare un fitta vacca, lo giuro su mia madre. Siamo tutti in quarantena, vuoi permesso stare in giro perché siete quattro cani. BAM BAM Raga, il mio primo cazzo di freestyle, il mio primo cazzo di dissing, ultimo della mia vita, l'ho promesso sulla mia capoccia di cazzo che mi ritrovo, raga. Però davvero volevo stare a gioco di questi perdenti, loser, perché siete solo dei loser di merda. Io non arrivo da quella mentalità del cazzo da vecchio, da antiquariato, medioevale, che devi spaccare più dell'altro, devi fare le rime che incastrano di più, più veloci in extra bit. Non me ne fotte un cazzo, frate, lo ho chiesto in un secondo, venga. Sono fiero che non ho chiuso una rima, raga, perché quei puzzoni, quelle verdure variate devono chiudere le rime. Stupidi mongoloidi. Poi vi insegneremo che sono le assonanze e come davvero si sta freschi sul beat, non come voi vecchi puzzolenti.